Di Natale, la neve bianca come il sale, la notte nera, no la neve è fredda, la notte nera ma per i bambini è primavera, solo per loro, ai piedi del letto è fiorito un alberetto, che frutti buoni, che fiori strani, oggi sull'albero dei doni. Bambole d'oro, treni di latta, orci dal telo, bovatta. Ma no, ho sognato, ed ecco adesso che mi sono destato. Nella mia casa, a fianco al mio letto, non è fiorito un alberetto, Solo i fiori del gelo su il vetro che mi nascondono il cielo. Albero dei poveri Sul vetro l'albero dei poveri è fiorito, quasi lo copro con il dito. Grazie.